Questo equilibrio provo a ricercarlo nei miei pensieri, nel mio respiro e nei miei movimenti. Quel vuoto da rimettere in equilibrio con tutto quello che ci circonda, stringendoci e camminando verso il sole. Una vita che prosegue come lo scorrere dell'acqua, lo soccorso naturale in una notte stellata. Equilibrio. Il viaggio continua, attraversando con il respiro tutti gli organi, fino a raggiungere i nostri arti ed avvertire una sensazione di rinascita e di benessere. Vedo dall'alto dei nostri piedi, sotto le corde che ci hanno sorretto nel nostro lungo cammino, finalmente un po' di terra, o forse ancora mare. E le correnti di energie corrono, e noi con loro. Il mio equilibrio non è un linguaggio universale. La caduta e poi il volo, è tra i contrari la libertà. La vita è un equilibrio che vola via. Equilibrio, ricercarlo nel cambiamento. Camminiamo tutti da soli sulla superficie della terra. I livelli della città formavano un delta verticale. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono geni. CHANGE lotsa Nordica preview del mondo. Qui ha?